I cosi, i cazzi, ma come si chiamano? I cavetti La macchina era in moto, Rocco Stavamo camminando Ma sei senza pantalina qua Lì va bene Va bene La hai fatto un sebatol da bacca Taccavo un motore da bacca E poi te valeva no? Tipo per finire in bellezza, Rocco Appunto, dico, meno male non la stiamo a mare Chiamano un meccanico Ma abbiamo un meccanico? Un meccanico abbiamo, non un meccanico Abbiamo il meccanico Cioè per finire in bellezza Gianni, De Salvo Se potete rimanere a piede andate a De Salvo E come si chiama via? Via rimando a piede Via di Stapiede Via di Stapiede dice io, non è De Salvo Meccanico Ora battemmo Dopo che andiamo a mare Meno male che il motore è gestito da me Siamo arrivati sulla sua caffettiera Che questa è una caffettiera Ora stiamo intorsi ad uno Capiste? Non ci crederia nulla Ma come? Andiamo a voi Un signore mi accompagna con un bassone e con una canna Acqua davanti è ben tutta la rete Sapone è tutto verde Bianco e rosso è verde C'è chi vinta e c'è chi verde Un, due, tre Se mia moglie aspetta a me Ti piace, eh? La faccio a me